Bruno Mancini, l'inganno di Ignazio. Non so se quando avrai smesso il flamenco sul capitello del fumo in antico, alzando gli occhi, olè, al simbolo vorrò sapere se. E il nome che salerà compresso tra il tacco e il vito. Il nome forzerà bagnato tra cosce in ritmo. Il nome, il nome, il nome mio al simbolo. Lenta, sui fianchi, la gomma ruota. Pavoneggiato a terra, rossa e nera, il sangue e la sfida. Prima in corrida, lenta sui fianchi, la fiamma e la fine saltata. Il nome mio al simbolo. Non voglio sapere se. Se l'attimo dopo, braccia alzate, olè, se a terra, inginocchiata, a capochino.